Mi sono ammuinato, a un anno le ha fai la fracchia che non fa cacchedonato, le ha fai di nata maniera, le ha fai senza materia. Mi ha trovato un bel cerro di pensare appuntamente, di un grido sfuttamente. Le ha secca a mezzo l'occhiata, da l'occhiata dell'unente, che poi hanno essi cento. E quando abbiamo ne accettate, per ricamare di ferla di peccate, non mi ha manca scalamare, perché le peccate già le sacce fa. Mi sono fatto fare all'ufurne gli otti cerchi di taralle, che hanno quasi parecce al rosso di quaranta giorni. E le ha anch'issa fracchiamata, sotta, sotta, drataglie, po' chiun'nanzi di parole che non possono morire soli, ma ha guattato sera a sera con centomila sucamele. Quando le ha mette sopra le rotte, queste le ha fai promesse di votte, promesse di cose che possono cambiare. e poi, fa stare il mondo come sta, e li so che per trainarla, torno a torno, tenne le pede di chi, come me, va fiando per il mondo. C'è una simiuta, se lo volete sapere, perché voi non siete fatte romane. Ma anche ne giusto le bandagliola appese, che io li faccio dell'anzola stese, li faccio da panna, camicia e cavazzone, che quando passava pareva una canzone di un tempo che aveva nato colore, da una ciazza o agliola, che addorava d'amore. Oh madonna, ingemata sopra questa fruscia, piena di priere e di curta data. Mette tu fuoc, ma che fa scurda, a sa fracchia mia, che i so scurdate. La veria che fai omo lucozza, clavoria da te, che lice. Sfrucnei a chiun'ompozza, appretta questo popolo e bassigge. Ma prima è stata ancora nato poco. Aspetta giusto che io mi vai a coca. L'anzola sta a sa fracchia strana, in cerca di Gesù. Me, la sala sta da solo l'amo, che non giustuta chiù. Sfrucnei a chiun'ompozza, appretta questo popolo. Grazie. Grazie.